fai anche dominazione certo subito la regina va bene fammi sapere ciao general è arrivata la frutta è vero ognuno ha le sue fantasie perverse non è un reato sicuramente c'è un altro Alex ciao Alex ciao amico Totò buongiorno c'è anche amico Totò stamattina bonjour non mi piacciono le persone che bestemmiano non mi piacciono proprio grazie grazie hard rock buongiorno non si chiede l'età ad una donna va bene Luke tanto dopo pranzo mi ricollego Anthony hard rock tutto bene tutto bene mi manchi mi manchi mi manchi tutto bene mi mancavo d'hard rock minaccio a te è un segreto di stato a meno che non fai un regalino e te lo dico così mi sostieni oh ma ti pare così vecchia cioè vabbè in queste condizioni magari posso sembrare più grande come sono adesso rock ah non è utile che vuoi farmelo dire ciao Gellu ciao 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 buongiorno buongiorno anzi buon pranzo ormai vuoi fare giochetti psicologici con me voglio dire ciao Johanna vediamo chi avevi chiesto perciò non ci buono buono pari che cosa hai mangiato Victor forza ragazzi siamo quasi a fine target vediamo chi mi sostiene ciao Giacomo ti sei trattato molto bene bravo Victor va bene c'è la fine col cavolo ingordito ingordito cioè non è che posso farlo vedere così prima ti fa il regalo e poi te lo faccio vedere ma ho trascorso la mia mattinata a pulire cioè mi sono svegliata alle nove che dovevo pulire un po' casa adesso devo continuare però poi ho staccato perché dovevo studiare quindi devo un po' fare qua e là non è facile sembra psicologia sì sì mi sto portando dietro solo quella se non fosse così complesso buongiorno ciao amore tutti i bar ciao amore ciao amore ciao eh sì io stamattina ho fatto colazione al bar e poi ho fatto alcune condizioni che bello fare colazione al bar domani vediamo magari anch'io andrò a fare colazione al bar devo evitare però il cioccolato perché ultimamente mi sto mi sto facendo molto abuso di nutella e quindi io che poi soffro di gastrite ciao è proprio una botta beh bravo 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 sei bene ciao bene ciao ciao ciao